Good morning, how are you? Sono Enzo. Bene, oggi andiamo a realizzare una crostata che al suo tempo la mia mamma, 95enne, mi realizzava e che poi pian piano io ho iniziato anche da piccolino a farmi da solo, perché andavo lì, impastavo e mi facevo il mio dolce, ok? Quando avevo bisogno di dolce. Benissimo, andiamo a vedere gli ingredienti. Un uovo, 150 g di zucchero, 250 g di farina, in questo caso integrale, un limone, mezza bustina di lievito per dolci, un bicchiere scarso di olio e la marmellata da applicare sopra. In questo caso una marmellata fatta da me di prugne. Aggiungiamo lo zucchero. E poi andiamo ad emulsionare. Grattugiamo ora il limone all'interno che dà gusto e profumo, senza farci andare la parte bianca, perché la parte bianca è amara, quindi renderebbe il sapore del nostro dolce, della nostra crostata, amarognola. Quindi no, mettiamo solamente parte della buccia grattugiata. Aggiungiamo il limone spremuto, il mezzo limone spremuto, ok? Ecco qua. Ora andiamo ad aggiungere la farina. Ora mettiamo l'olio. Mentre giriamo andiamo ad aggiungere il lievito. Bene. Ora andiamo ad accendere il forno, cottura sopra e sotto, 180 gradi. Poi ungiamo una teglia dove andremo a applicare la nostra crostata con un po' di olio. Prendiamo uno Scottex, mettiamo un po' di olio, okay. Ora mettiamo un po' di farina e andiamo a cospargere tutta la teglia. Ecco qui. Mettiamo un po' di farina sul tavolo di impasto. E ora iniziamo ad impastare. È una consistenza ottimale del nostro impasto. Adesso andiamo a dividere la parte che metteremo come base dalla parte che faremo le striscioline dopo aver applicato la marmellata. Quindi dividiamo così per fare poi così. E qui ora andiamo a metterla
sopra la nostra pirofila, ok? Ecco qua. Andiamo a creare un pochino di bordo intorno. Adesso andiamo ad aggiungere questa marmellata di prugne che ho realizzato io. A me piace abbondante, quindi quando mangio questa crostata mi piace che la marmellata sia abbondante, perché ci sono talvolta delle crostate che hanno un filino di marmellata, manco si vede dentro. A me piace abbondante, quindi devo sentire la marmellata in bocca. Ok? Bene. Ok. Adesso andiamo a preparare le striscioline da porre sopra alla nostra crostata. E adesso le andiamo ad applicare. Andiamo a sigillare la nostra torta, la nostra crostata. Okay. Ecco, abbiamo sigillato la nostra crostata, abbiamo applicato le nostre striscioline, ecco qui, è pronta per essere infornata. Ok? Inforniamo 180 gradi, (35 minuti). La nostra crostata è pronta, è cotta, la tiriamo fuori. Ecco poi, guardate che bel colore. Bene, assaggiamo questa crostata della ricetta di mia mamma. Ecco, tagliamo un bel pezzo, generoso, perché a me piace, molto friabile, con questa farina integrale. Ok, quindi ne prendiamo un pezzo. Ottimo. È veramente delizioso, friabile, cotto al punto giusto, molto buono. A questa crostata io abbinerei un vino di Visciola locale, marchigiano, del mio amico Graziano Cecconi, titolare dell'agriturismo La Natura del Monte. Veramente eccellente, secondo me è un abbinamento ineguagliabile del mio amico Cecconi Graziano. Un vino di Visciola tipico marchigiano. Incredibile, un tripudio di sapore, signori. Provate, se avete difficoltà chiamatemi, è veramente eccezionale, eccezionale. Buon appetito.